Buongiorno e benvenuti a Cosa c'è di nuovo, notizie dal web e non solo di oggi lunedì 10 ottobre. Marco Scarpa, il nostro concittadino collaboratore tecnico della Nazionale di Mancini che ha vinto gli ultimi europei, è stato abilitato come allenatore Master UEFA Pro, il massimo livello formativo per un allenatore, una qualifica che abilita a poter guidare tutte le squadre a livello europeo. Come lo ha definito lui stesso sul post con cui ha voluto diffondere questa importante e gratificante notizia, il completamento e coronamento di un percorso di formazione. Come non fare le nostre congratulazioni a Marco Scarpa. Siamo nella settimana dei Port Days, cominciata il giorno 7 a Venezia. In queste giornate il porto si apre alla città. L'iniziativa, realizzata dall'Autorità di Sistema Portuale del Mar Adriatico Settentrionale, vuol far sì che i cittadini conoscano la realtà portuale di Venezia e di Chioggia. Quest'anno molti saranno i momenti di incontro tra i porti e le scuole primarie e secondarie. I ragazzi degli istituti che si occupano di formazione in ambito portuale hanno contribuito ad organizzare l'evento. Il porto visto non solo come economia e opportunità di lavoro, ma come punto di scambio non solo di merci, ma anche di cultura industriale e logistica. Oggi e domani martedì saranno le giornate in cui verrà coinvolta Chioggia. In entrambe le date si potrà fare un tour in kayak con destinazione al porto di Chioggia partendo dalla sede di Canoa Kayak Chioggia. In entrambe le giornate, inoltre, le scuole potranno partecipare a Port Educational, Porti di Venezia e Chioggia, mondi da scoprire. La prossima tappa a Chioggia sarà giovedì 13 ottobre con il seminario Porto Città Chioggia nuova destinazione del turismo tra cultura, natura e infrastrutture, presso la Darse nelle Saline. Venerdì scorso il sindaco di Chioggia Mauro Armelao si trovava a Venezia per l'inaugurazione dei Port Days. Come ha affermato Armelao, inaugurazione resa ancora più speciale dalla presenza della nave scuola Amerigo Vespucci, dove si è svolto il primo convegno dell'evento con tema la riqualificazione dei waterfront di Venezia e Chioggia. L'invito del sindaco è quello di valorizzare la portualità come risorsa, fonte di lavoro e di sviluppo per il tessuto sociale e imprenditoriale. Orgoglioso del risultato raggiunto, il consigliere regionale Marco Dolfin dopo la firma del decreto per la ZLS, la zona logistica semplificata per il porto di Venezia ed Euroregino, di cui beneficerà anche Chioggia. Un importante risultato arrivato a seguito di un grande lavoro di squadra che ha impegnato la Regione del Veneto, in primis il presidente Zaia, l'assessore allo sviluppo economico Marcato e tutti i tecnici, ma anche i sindaci del territorio, le province, le camere di commercio, le autorità portuali e ovviamente i rappresentanti in Parlamento. Questa firma, spiega il consigliere, permetterà agli enti locali e alle associazioni economiche di categoria di attirare investimenti e sviluppare sinergie, introducendo al contempo sgravi fiscali e ovviamente semplificare la burocrazia che fin troppo spesso strangola le imprese.
Non stiamo parlando però di un punto di arrivo, continua Dolfino, ma di un nuovo punto di partenza per un ulteriore rilancio del Veneto. Anche Chioggia può ritenersi più che soddisfatta, un riconoscimento per la nostra splendida cittadina non scontato, dal momento che in un primo tempo non era stata inserita nella gestione della ZLS. Solo successivamente, con la nuova amministrazione comunale, lavorando come una squadra coesa, siamo riusciti nell'impresa e rientrati nella partita. Il prossimo passo è lo sviluppo dello strumento gestionale che renderà realtà la ZLS. Come amministrazione regionale e comunale siamo pronti a lavorare sodo per sfruttare al meglio le opportunità che la ZLS ci offre, conclude Dolfin. Un tema che è stato evidenziato in un consiglio regionale è la necessità di interventi da parte della Regione Veneto per salvare i cinema, la cui situazione è a dir poco drammatica. Dopo la pandemia e il conseguente cambio delle abitudini degli spettatori che ormai si sono abituati ad utilizzare le piattaforme web, l'ultima goccia è stato l'aumento delle bollette delle utenze anche per i cinema in multisala, dagli importi insostenibili. Il problema è stato portato alla luce dalla consigliera regionale Ostanelle dopo l'annuncio della chiusura di un multisala padovano aperto da 40 anni. La consigliera afferma che da mesi sta chiedendo un intervento massiccio da parte della regione, chiedendosi tra l'altro se l'assessore Corazzali sia cosciente della situazione. La consigliera afferma che da mesi sta chiedendo un intervento massiccio da parte della regione, chiedendosi tra l'altro se l'assessore Corazzari sia cosciente della situazione che nei prossimi mesi potrebbe vedere chiudersi molte sale. A Chioggia ci si lamenta che non c'è un cinema, dimenticandosi spesso che il cinema Don Bosco, nonostante la pandemia, nonostante la crisi del cinema, nonostante l'aumento della luce e delle altre utenze, nonostante tutto, continua a programmare spettacoli. E allora? Allora, ciao Andrea, siamo presenti anche noi con il nostro gazebo del Lions. Come vedi Andrea, noi siamo sempre attivi e vicini alla cittadinanza. Come tu ben sai, il Lions è sempre presente sul far bene della città. Noi abbiamo, la nostra cosa importante è che chi ha voglia, chi ha gli occhiali usati, noi siamo qui per accoglierli e darli alle 5 farmacie che ci sono a Chioggia, a Borgo San Giovanni, a Sottomaria, adesso non ricordo bene le farmacie che ci sono, noi li ritiriamo e li diamo alle persone che magari ne hanno più bisogno. Ecco, queste sono le iniziative, poi abbiamo le iniziative dei cani, sai che il Lions è il club che si dà da fare per i ciechi e quindi è nostra intenzione proprio quella di cercare di donare un cane ad un cieco. Sono tutte iniziative che Lions fa, come tu ben sai Lions fa tante cose, siamo oggi presenti e siamo contenti di essere qui alla prima manifestazione dell'associazionismo. Se vuoi essere raggiunto dalle nostre news, seguici su WhatsApp, aggiungi in rubrica il numero 329 695 7138 e chiedi di restare informato, oppure su Telegram cerca Azzurra Network News.
Anche nel trasporto pubblico a Padova sembra che la situazione sia caotica e penalizzante per l'utenza a causa della gestione inadeguata di Bus Italia. Secondo il consigliere regionale Jonathan Montanariello, vicepresidente della Commissione Trasporti, in tutto il Veneto i servizi di trasporto necessitano di un intervento da parte della Regione, che ora in primis ha il compito di intervenire per garantire la regolarità del servizio a Padova, ma deve anche aprire un tavolo istituzionale per ridisegnare il sistema nel trasporto pubblico locale veneto che sta dimostrando troppe falle e inefficienze. Si associa Montanariello in queste dichiarazioni Ostanella. I due consiglieri affermano che né nella vicenda Bus Italia né in quella CTV sono accettabili i tentativi fatti dalle aziende per scaricare le responsabilità dei disservizi sulle spalle dei lavoratori. È evidente, continuano, che si stanno cercando di attuare politiche gestionali tali da operare tagli senza confronto diretto con le organizzazioni sindacali. Per questo i due consiglieri richiedono l'intervento della Regione per tutelare i cittadini e i lavoratori. La richiesta è di finanziare maggiormente il trasporto pubblico e di accelerare la nascita di un terzo soggetto che permetta a comuni e province di gestire meglio i fondi statali e regionali. La consigliera regionale Baldin fa parte di una cordata di varie forze politiche che hanno presentato una mozione in Consiglio regionale ancora lo scorso giugno, che sarà votata alla prossima assemblea, con la quale vogliono impegnare la Giunta regionale ad aderire alla rete RIDI di cui fa parte anche Chioggia, un coordinamento composto da regioni, province e comuni che dal 2006 offre alle pubbliche amministrazioni locali uno spazio di condivisione e interscambio di buone prassi finalizzate alla tutela dei diritti umani delle persone LGBT, promuovendo una cultura sociale nel rispetto e della valorizzazione delle differenze. La mozione era stata presentata dopo che il presidente Luca Zaia aveva mostrato aperture su questioni che riguardano l'orientamento sessuale e l'identità di genere, affermano i consiglieri, e unirsi alla rete potrebbe contribuire a costruire un Veneto più inclusivo e al passo coi tempi. Ricordandovi che la farmacia di turno oggi, lunedì 10 ottobre, è la farmacia Al Duomo in Corso del Popolo a Chioggia, vi ringrazio, vi saluto e se volete ci vediamo in negozio. Ciao a tutti!